Si levano i vapori umidi, l'aria è tremolante E' l'ora in cui ci si chiede che senso ha questa vita E si pensa ai propri cari rimasti al fresco in città Anche l'acqua è calda e ribolle di bagnanti Che inutilmente cercano di raffreddare l'estremità delle gambe Non ci si immerge quasi mai, anche perché non c'è posto Mentre il sole a fatica penetra nella caligine O' den vivat Filius O' den vivat Filius O' den vivat Filius O' den vivat Filius